Si sente un miracolato? Io sì, per fortuna sì, nonostante tutto. Sarò stato una 50-60 metri io da dove è successo il fatto. Infatti fortunatamente mi ha preso sugli schizzi da me, perché bastava anche 5 minuti più tardi non andare a fare un lavoro dove c'è te e il mio collega che è a Verona e mi prendeva sotto anche me. Dai 4 sta più miracolato. Inizia a essere qua, ma è cercata a 3 metri finale, ci paga giù in pieno. All'indomani dell'incidente alle acciaierie venete di Padova, in cui domenica mattina verso le 8 sono rimasti coinvolti 4 operai, tra cui 2 gravemente, parla Simone Vivian, 34enne originario di Dolo ma residente a Vigonovo, che è sopravvissuto e in tarda serata, dopo essere stato portato all'ospedale in ambulanza, è potuto tornare a casa. Io stavo riempiendo una paniera che sarebbe refrattario dove aveva dentro l'acciaio liquido e c'erano il mio collega che stava facendo un lavoro a 10 metri, 15 da dove è successo il fatto che si è sganciato la Silviera, che è un altro contenitore cilindrico che tiene dai 60 ai 90 quintali di acciaio liquido a 1500 gradi e fatalità, ho sentito un botto, mi sono girato, ho visto fuoco dappertutto e i 2 che lavoravano sotto proprio di acciaieria sono al 100% ustionati. Sono stati colpiti prima dall'ondata di calore e dopo dal materiale che li ha bruciati del tutto. Mio collega la prima ondata di calore fortunatamente l'ha evitata perché era dentro a questa paniera a farmi un lavoro che dovevo usarla io dopo, fare ritornare a mettergli le mani 5 minuti più tardi, quindi l'ondata di calore non l'ha presa, però saltando fuori dal refrattario come normale gli schizzi e il materiale lo ha colpito. Sì, mio collega di Santa Maria di Sala. Adesso è sotto sedativi a Verona, ricoverato e ha tutta la schiena, le gambe, le braccia ustionate. Mi hanno detto che ha un buco sulla schiena che devono valutare quanto fondo è, se è stato interessato nervi, zone più pericolosi. Un lavoro duro, usurante, un lavoro che il papà di Simone conosce bene perché a suo tempo anche lui subì un infortunio. Bisogna stare sempre con gli occhi aperti, sempre con gli occhi aperti, perché può succedere in qualsiasi momento, in qualsiasi posto, quando ti attaccati dentro è pericoloso. Un lavoro che, non so, dice stai in pensione. Uno che ha fatto 30 anni dentro, lui ha dato in pensione, no? Portargli a 70 anni, 40 anni di lavoro, 50, 45. Secondo Simone, dipendente di una ditta esterna insieme al collega di Santa Maria di Sala, ora ricoverato a Verona, si è trattato di una tragica fatalità. La colpa non penso che sia di nessuno, le manutenzioni vengono fatte santuarialmente, per cui non penso, cioè, per me è stata solo proprio una sfiga, cioè così dovuta alla sfortuna che ha uno, perché i controlli vengono fatti una volta alla settimana, per cui quello che non funziona viene cambiato.